Non metti più la sciarpa che ti ho regalato. Allo stadio non vieni più. Sei cambiato, Gino. C'è un'altra. Sempre lei. Quella della notte della tripletta. Oh no! Non tripletta! Tripletta! Io amo solo te. Mi perdoni? Vai a fare due abbonamenti. La metto io una buona parola. Non tradire la tua passione. Abbonati alla Bari. Puoi farlo allo stadio su vivaticket.it e anche a rate. Info su fcbari1908.com